L'amore, il tempo, i ricordi, sono gli elementi che danno forma alla vita. Quando si nasce si è come un contenitore vuoto, una tela bianca da riempire, con emozioni, passioni e persone. Ciò che ero e ciò che sono oggi lo devo solo a loro, alle persone a cui dare la vita, che mi hanno dato la vita. Senza di loro sarei nulla, persone che mi hanno fatto capire quanto possa essere figlio di me, persone uniche, senza le quali non stare nemmeno facendo questo video, persone che sono andate via troppo presto, nuove sono entrate per condividere una passione. Questo sono i miei oggi, il vero me. Tutto il mio passato ha fatto sì che oggi la mia pelle diventasse la tela delle mie emozioni. dipingendole con il colore blu, segno di equilibrio e libertà, e il viola, colore dello spirito e della creatività. Questa è la mia bellezza interiore. L'amore, le emozioni, le passioni, la libertà di essere me stesso. L'amore, le passioni, la libertà di essere me stesso. L'amore, le passioni, la libertà di essere me stesso. Grazie a tutti.